Che cazzo? Tira Pitbull, tira! Sì Pitbull! Ha segnato Pitbull! Pitbull grandissimo gol del numero 3 Lorenzo Cunniberti in arte Pitbull grandiosa rete grandiosa rete di Pitbull Bravo Pitbull! Tira, tira! Bella Pitbull! Oh, l'hanno fatto cascare pure Pitbull Ok, 1 a 0 Risultato parziale qua a metà del primo tempo Grande gol di Lorenzo Cunniberti in arte Pitbull Questa compara decifrata ma la faccia di fare Tira Care